Carissime ragazze, prima dedichiamo il shiur per la salute di Reuben ben Rivka tra tutti i malati di Israele, refuah shlema. Dunque noi vediamo che dal mese di Adar, Purim, fino al mese di Nisan, Pesach, oltre le parashot che leggiamo, ci sono 4 extra parti di parasha che aggiungiamo ogni settimana. Prima, da Rosh Chodesh Adar, leggiamo Parashat Shkalim, quando raccoglievano metà shekel da ciascuno, e questi soldi servivano per comprare le korbanot che facevano sacrifici sull'altare nel Mishkan. Poi c'è Parashat Zachor, prima di Purim, e ricordare quello che ha fatto Amalek, perché anche Haman è discendente di Amalek, e ricordare che abbiamo l'obbligo di cancellare Amalek dalla terra. Poi Parashat Parah, che abbiamo letto la settimana scorsa, chi tocca il morto diventa impuro e così non può più portare sacrificio per Pesach finché lo purificano con la cenere della mucca rossa. E poi Rosh Chodesh Nisan, questo Shabbat che arriva, noi leggeremo prima del Rosh Chodesh, ogni Shabbat prima di Rosh Chodesh. Se accade il Rosh Chodesh Shabbat, allora sarà anche Rosh Chodesh, se no Shabbat prima di Rosh Chodesh, leggeremo la Parashat החודש הזה לכם, con tutte le regole che Moshe dà al popolo. E allora questi 4 parashiot, tutti questi prima di Pesach. Questo Shabbat che arriva, Bezrat Hashem, leggeremo 2 parashot, Parashat Vayakhel e Parashat Pkudei, che con quelli concludiamo il libro di Shmot e dopo cominceremo Sefer Vayikra, Bezrat Hashem. E allora ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. E allora Moshe radune tutto il popolo e gli dà istruzioni come fare il Mishkan. Questo era dopo che Moshe sale sul monte Sinai 3 volte. Prima volta quando è sceso ha rotto Luchot Abrit, seconda volta sale per chiedere perdono al popolo, torna, e la terza volta lui già porta la terza volta con sé le nuove Luchot, che gli porta su per riscrivere quello che era scritto sui primi Luchot, e scende a Kippur per dire che Hashem ha detto Salachti Kidvarecha, io perdono. Il giorno dopo cominciano a dare istruzione per fare il Mishkan. Adesso il popolo ha tanta voglia di fare il Mishkan con tutto il cuore, incredibilmente concludono la costruzione in 10 settimane. Questo Mishkan bellissimo, che era molto particolare, con tanto lavoro, hanno fatto perché adesso hanno emunah, hanno fiducia in Hashem, sanno che tutto quello che fa Hashem è per il loro bene, e così partecipano tutti. E questo mi ricorda una storia, guarda quanto dobbiamo avere emunah. In Ungheria, anni fa, c'era una comunità che il loro capo, il loro grande rabbino, era Rabbi Yosef Teitelbaum, con la moglie e la famiglia, e abitavano nelle case affittate dai Goyim attorno. Un giorno il Goy, che ha affittato questo appartamento al Rav, viene e gli dice: guarda, ho deciso di vendere la mia casa, questo appartamento, allora o che tu compri te questo appartamento o devi lasciare la casa. Allora il Rav non aveva i soldi per comprare la casa, ma non poteva anche andare via perché in tutto il quartiere non c'era altro posto per lui. Allora se lasciava questa casa doveva cambiare città, e là non era più il rabbino capo, era tutto cambiamento di vita, non sapeva cosa fare. Mentre sono così disperati, non sanno cosa fare, 2 donne ebrei nella comunità hanno litigato insieme. Nella discussione una voleva offendere la seconda e ha detto:
una cosa che non era vero. Ha detto anche la Rabbanit, la moglie del rabbino, ha detto che tu sei così, così, ha detto cose brutte di lei, solo per offenderla. Ma questa qua, che è stata molto offesa, è corsa a casa del Rabbanit e l'ha salita, e ha aggredita, ha detto tu sei così, davanti a tutta la gente, ha urlato e l'ha fatto vergognare davanti a tutti. La Rabbani, che sapeva che non è vero tutto questo, non ha risposto, ma è andata nella casa e si è messo a piangere, e mentre piangeva ha messo la sua testa sul tavolo e si è addormentata. Quando si è addormentata, gli viene nel sogno, suo papà, che era quello che era Balle di Vrei Heskel, era un uomo importante che ormai è morto, e lui le dice: io mi vergogno di te, tu piangi perché ti hanno offesa? Tu sai che nel cielo hanno deciso che devi morire? Io ho pregato tanto per te per cancellare questo decreto, e allora hanno detto va bene, allora invece di prendere la tua anima hanno deciso di farvi dispiacere, una cosa di dispiacere, e così il Goi, hanno messo nella testa del Goi di cacciarvi adesso, dire che vuole cacciarvi via, ma non bastava per salvarti, allora ci voleva anche una grande offesa, che è come versare il sangue della persona, e così adesso è stato cancellato il decreto perché ti hanno anche offesa e tu piangi? La donna si è svegliata e ha detto a suo marito: guarda cosa ho sognato, e ha capito che ha sbagliato, a non accettare questo, e sapendo che Hashem fa tutto per il bene. Infatti poco dopo il Goy ha detto: io ci ho pensato, non vendo più la mia casa, potete stare nella mia casa, va bene. E il giorno dopo arriva la donna, che l'ha sgridata così, e che intanto ha scoperto che era tutta bugia, e viene dalla Rabbanit piangendo, bacia le sue mani, chiede scusa, perdono, e davanti a tutti, e così ha pulito il suo nome. Vediamo che bisogna accettare sapendo che tutto fa Hashem, e se fa Hashem ovviamente fa per il nostro bene. E allora, ok, e poi c'è scritto Shisheshet Yamim Te'aseh Kol Melacha. In 6 giorni sarà fatto il tutto, ogni opera, ma non si dice sarà fatto, si dice farete. Cosa sarà fatto? Hashem spiega a noi che veramente sembra a noi che noi facciamo delle cose, ma viene fatto veramente da Akadosh Baruch Hu stesso. Noi solo tentiamo, facciamo piccole shtadlut, tentiamo, e il resto fa Hashem. Ecco perché quando un ebreo osserva Shabbat, che sembra che così perde soldi, lui sa che veramente per merito del Shabbat che lui osserva, Hashem lo sostiene, manda bracha e parnassà e tutto. Sapete che perfino noi se vediamo quando i pesci nel mare, i grandi pesci ingoiano i piccoli pesci, allora dovrebbe essere, quando apriamo la pancia del pesce grande, dovrebbe essere che il pesce piccolo che lui ha ingoiato e viceversa, la testa del pesce grande è di qua, e invece quell'altro è l'opposto di lui perché è entrato nella sua bocca. No, deve essere come lui, cioè lui segue un altro pesce, lo ingoia, così tutti e due hanno la testa di qua e la coda indietro. Invece se apriamo la pancia del pesce vediamo viceversa, che la testa del pesce piccolo è di qua, e la coda è dove c'è la testa del pesce grande, cioè sembra che così capiamo che non è che il grande pesce ha seguito il piccolo, lo ha ingoiato, ma il piccolo è venuto di fronte a lui, è entrato nella sua bocca. Tutti i pesci, se apriamo, vediamo che è così, perché Akadosh Baruch Hu manda la parnassà anche ai pesci, e così manda i pesci piccoli a entrare nella bocca del pesce grande che lo ingoia. Cioè tutta la parnassà viene veramente da parte di Akadosh Baruch Hu. Adesso ci sono la metà 39 opere che sono proibiti a fare Shabbat. Allora, come facciamo a sapere quali sono questi? E dunque noi studiamo le opere che facevano dentro il Mishkan che hanno costruito,
E siccome Hashem dice, ricordate, Mishkan è Kadosh, però non può prendere posto di Shabbat. A Shabbat non si può fare questi lavori che fate nel Mishkan, così impariamo quali lavori non si fanno a Shabbat. Tutti quelli, le opere che facevano nel Mishkan. E allora così impariamo. Adesso vediamo che Hashem dice che K'chu mitchem truma. Hashem vuole che daranno questa truma, questa tzedakah nedava al Mishkan con piacere, con amore, così, con molta voglia, perché insegna a noi che quando noi diamo all'altro, può essere un amico, può essere marito e moglie che danno uno all'altro, allora questo collega tra chi dà e chi riceve e porta tra loro affetto e amore. Per questo è molto importante il modo che noi diamo. E così adesso noi vediamo i lavori speciali che facevano nel Mishkan. C'erano lavori così particolari, delicati, precisi, con pietre preziose. Dovevano scrivere sulle pietre i nomi dei Shvatim. Come si poteva fare? Proprio inciso, doveva essere inciso sulla pietra. Allora i Midrashim raccontano che avevano Tola'at Shamir. Il Shamir era un verme, piccolo verme, molto particolare, che Hashem ha creato proprio per fare il lavoro del Mishkan e poi di Bet HaMikdash. E lui aveva nel corpo radioattività molto forte e quando lo appoggiavano sulla pietra, addirittura sul ferro, sul rame, spaccava tutto. E allora loro disegnavano le lettere così sopra le pietre, poi mettevano questo shamir sopra, tars. Allora lui faceva che veniva inciso il modello che loro disegnavano e poi per conservarlo dove potevano, perché dopo questi lavori di Bet HaMikdash è venuto nascosto questo shamir fino alla venuta del Mashiach Bezrat Hashem. E dove potevano lasciarlo, perché lui spaccava tutto e l'unico modo era di lasciarlo dentro cotone e dentro il cotone era tranquillo e non spaccava. Molto interessante. Allora col Shamir hanno fatto tutti questi lavori molto particolari e delicati. Non dimentichiamo che il popolo non erano proprio gente di arte e non avevano le maniche delicate, erano dopo schiavitù, lunga schiavitù, e proprio si vede che Hashem dice Veyaviu kol ish asher nesa'o libo. Chi è venuto a fare questi lavori? Chi? Non chi aveva le mani adatte, ma chi aveva la voglia, perché Hashem vuole il cuore. Rahmana libabai. Kadosh Baruch Hu vuole il nostro cuore, la nostra volontà. Quando veniva gente che aveva volontà di fare per Kodesh, per Mishkan, e allora Hashem gli dava proprio il talento e la possibilità di fare, era regalo per loro per poter compiere questi lavori molto belli, molto particolari. Vedete che abbiamo bisogno di Siyata Dishmaya per tutto. E qua adesso vediamo una cosa straordinaria, che fanno il chior, il lavandino di rame. Allora, ויעש את הכיור נחושת ואת קנון נחושת במראות הצובעות con i specchi dell'esercito. Cosa vuol dire? Allora noi ricordiamo che quando erano in Egitto schiavi e erano talmente stanchi i mariti che alla fine del lavoro non potevano più tornare a casa, allora si sdraiavano là nel campo e dormivano là fuori e le mogli volevano portare bambini ancora, portare il tzavà di Hashem, l'esercito di Akadosh Baruch, i nostri figli. E come fare? Loro portavano per i mariti pesci piccoli che davano molta forza e portavano i loro specchi. I loro specchi sono stati fatti di rame molto lucido, molto bello. Portavano i specchi là nel campi, guardavano col marito e dicevano guardami come sono bella vicino a te, guarda dai svegliati e guarda. E così i mariti riprendevano la loro forza e così potevano continuare a portare figli di Israele per merito di donne con i loro specchi. Adesso che vogliono fare il lavandino
particolare, quello lavandino grande che era fuori della tenda del Mishkan e vicino proprio all'altare e aveva dei rubinetti per fare netilat yadayim e raglaim, perché allora facevano netilat non solo delle mani, anche dei piedi. Adesso lasciamo i piedi là, sappiamo che sono impuri, ma allora facevano netilat con da questo lavandino, che era molto importante, aveva tanta kedusha. E allora vengono le donne e donano i loro specchi per fare questo lavandino. E Moshe Rabbeinu dice, ma come questi specchi che servono per farsi belle e possono provocare poi gli uomini, non è una cosa di Kedusha. Ma Kadosh Baruch dice, ti sbagli Moshe, perché questi specchi sono specchi che per merito loro hanno portato tutto l'esercito di Israele. E allora, a Marot Atzovot, i specchi di questo esercito, e perciò io apprezzo molto con questi specchi tu fai proprio il lavandino per fare tahara per i Kohanim che dovevano fare tahara, purificarsi nel Mishkan, nel lavoro del Mishkan. E allora vediamo che solo Hashem poteva saper apprezzare il pensiero delle donne che volevano dare la cosa molto cosa preziosa, perché quale donna rinuncia al suo specchio? Questo allora il Mishkan, che noi leggiamo tanto del Mishkan, e lui rappresenta anche il Mishkan dentro di noi, perché ogni ebreo ha la possibilità di fare Mishkan dentro di sé. E allora noi vogliamo purificarsi, noi vogliamo avere il cuore puro, vogliamo avere pensieri puri. Sì, ma abbiamo bisogno di aiuto nel mondo che viviamo. Allora, quando Hashem vede che noi chiediamo da Lui questo aiuto, che ci darà la saggezza e il potere di sapere come comportarsi, come fare, Lui allora ci aiuta di fare un Mishkan dentro di noi. E in questo Mishkan Hashem ci manderà la sua bontà dentro il cuore di ebreo. Ogni ebreo può fare questo Mishkan dentro di sé e deve volere questo. La stessa cosa, moglie e marito fanno Mishkan della loro casa, perché la casa del marito e moglie ebrei è un posto di Kedusha. Per esempio, il tavolo della casa dove mangiamo è come l'altare dove facevano i sacrifici, come quando mangiano la kasher, quando dicono brachot sul cibo, diventa bracha rishona, bracha achona, diventa come nel Mishkan, come l'altare del Mishkan, specialmente quando diciamo Birkat Hamazon, che è la bracha più importante che abbiamo mai, che è proprio di Oraita, Achalta, Vesavata, Uverachta. E allora, quando facciamo questo, il nostro tavolo diventa l'altare del Mishkan, del Korbanot, dei sacrifici. Bellissimo. La stanza di letto, per esempio, si chiama Kodesh Kodashim, perché là vengono al mondo le neshamot dei bambini ebrei. E allora vedete che anche nel Mishkan, anche in casa, la casa ebraica può diventare un Mishkan. E la cosa più difficile è fare Mishkan di casa nostra, perché la donna e l'uomo e la donna sono così diversi uno dall'altro, vengono da due posti diversi, mentalità diversa, con speranze e pensieri diversi, e insieme devono mettere su una casa, un compito molto molto difficile, ma quando ciascuno di loro ha questa saggezza, riceve da Hashem il sechel per sapere come comportarsi, come rinunciare, tante volte vediamo coppie che dicono noi siamo troppo diversi e non stiamo bene insieme, ma non è vero, perché appunto Kadosh Baruch fa queste coppie diverse uno dall'altro. Ovviamente anche ogni uomo e donna sono diversi uno dall'altro, per capire uno l'altro, per dare uno l'altro, per donare uno l'altro affetto, belle parole e tutte le cose che portano amore e fanno così della casa un Mishkan. Molto bello. Per concludere, diciamo qualche parola sul Parashat Pkudei. E allora, per esempio, c'è scritto di Cohen Gadol che entrava una volta all'anno
Kippur, il giorno di Kippur, dentro Kodesh HaKodashim del Mishkan. Se lui, quando era dentro, lui faceva Ktoret, pregava per far perdonare tutti i peccati di Israele e faceva veloce, usciva, perché se gli veniva un pensiero diverso, quando stava dentro il Kodesh HaKodashim, cadeva morto, era pericoloso. Allora tutto il popolo aspettava fuori per vedere che lui esce, che dice sì, siamo stati perdonati. Allora hanno cucito sul suo cappotto attorno piccoli campanelli, e così quando lui camminava dentro sentivano fuori gling long, così sapevano che è vivo, che fa il lavoro che deve. E se Chas v'Chalila cadeva morto, nessuno poteva entrare per portarlo fuori. Allora legavano al suo piede una corda per Chas v'Shalom, se lui cadeva morto, lo tiravano fuori dal Kodesh HaKodashim. E allora noi vediamo che questo lavoro di Cohen Gadol con i campanelli era proprio adatto per fare il bene il popolo di Israele, perché il Cohen Gadol quando usciva sano dal Kodesh HaKodashim, tutto il popolo erano felici, era un Yom Tov, lui faceva una festa per la sua famiglia, chi lo voleva bene, ed era considerato la persona più importante del popolo, il Cohen Gadol di allora. E allora noi speriamo di arrivare al momento di poter partecipare a questi momenti, quando sarà il terzo Bet HaMikdash, che quando Cohen Gadol farà questo lavoro di Kodesh, e noi lo aspettiamo fuori del Kodesh HaKodashim per festeggiare Baruch Hashem, Bezrat Hashem, la salvezza del popolo di Israele.